voglio che stai combinando una cosa un appunto non dire più che sei un cesso se non mi fai arrabbiare vabbè andiamo avanti autostima voglio autostima sono da prendermi un caffè no non vado alla benzina vado al nostro bar bar royal e lo so che ti piace quando senti questa parola bambini fammi sapere che stai facendo che cosa hanno detto eventualmente se per il fatto del dell'intolleranza al lattosio vabbè ma e ci sentiamo tutti mi raccomando ciao ciao frevelino mio ciao ciao